Buongiorno, ci troviamo allo stand di System, siamo a Milano al Made Expo, una delle più importanti fiere biennali legate al mondo delle costruzioni, della bioedilizia e del mondo della casa in genere. Siamo con il dottor Claudio Cavazzuti, con cui cominceremo e continueremo il nostro ciclo di interviste per parlare dello stato dell'arte delle costruzioni in legno. Chiediamo subito al dottore, quali sono, se ci sono, i principali ostacoli burocratici e normativi che incontrate nella realizzazione di questo tipo di strutture nei vari territori in cui operate? Beh, le difficoltà sono le stesse che ci sono per le altre tipologie di costruzione. Poi ci sono delle zone dove si può incontrare il tecnico locale che non conosce il prodotto e quindi ha bisogno di essere informato meglio, ma altrimenti non ci sono condizioni particolarmente diverse. Okay. E se doveste chiedere appunto al legislatore, ad una persona che può influire su questi aspetti, cosa migliorare per snellire ulteriormente questi processi, cosa chiedereste? L'aspetto burocratico rallenta tutte le cose, parliamo del momento della presentazione, parliamo delle varie normative sulla paesaggistica, della normativa tecnica sulla sismicità, ci sono tutte cose che rallentano e soprattutto chi è preposto a fare questi controlli rallenta ulteriormente per problemi di personale o per altri problemi, ma è tutto molto molto lento. Okay. Allora, passiamo a parlare del ruolo delle banche. Avete notato un allineamento da parte del sistema creditizio verso l'erogazione di mutui a questo tipo di strutture rispetto al mutuo dato per un'abitazione classica? Le banche si sono allineate? Qual è la vostra opinione? Nell'ultimo anno le banche, direi quasi tutte, si sono allineate con prodotti pensati per le case in legno. Continua a essere difficile, come lo era per le case tradizionali, l'accesso al credito per chi ne ha veramente bisogno. Questa è una piccola polemica, ma è quello che poi in realtà succede. Assolutamente. Noi di Mobil Green stiamo facendo una battaglia molto importante per quanto riguarda la demolizione. L'Italia è un paese tristemente noto per avere un circolo quasi vizioso della ristrutturazione, si ristruttura qualunque manufatto, quando invece alcune volte sarebbe molto meglio demolire e ricostruire. Stiamo lottando per avere un'incentivazione molto più forte su questo tipo di intervento, cosa ne pensate? Sono perfettamente d'accordo, ovviamente nella giusta misura, con i giusti controlli, ma ci sono effettivamente cose che andrebbero demolite e ricostruite per posizionarle meglio, per usare meglio il territorio, per allontanare certe costruzioni pensate 50 anni fa dove erano sulla via principale e adesso sono anche di intralcio alla viabilità, quindi ci sono tutte le condizioni per pensare a una demolizione ovviamente controllata e una ricostruzione fatta con dei metodi corretti, moderni, che legno o altre cose, ma comunque moderni e con soluzioni tecniche che siano economiche e che facciano risparmiare energia. Okay. Qual è il vostro rapporto con lo studio di progettazione esterno? Quando vi capita un cliente che ha con sé già un progetto, già un consulente, un tecnico, quale dovrebbe essere un rapporto virtuoso fra il costruttore e il progettista? Ci deve essere senz'altro collaborazione, il progettista è necessario che abbia un buon architetto o ingegnere che quindi veda la forma e la parte architettonica. Per la parte esclusivamente tecnica bisogna che si affidi a tecnici preparati, purtroppo ce ne sono ancora pochi perché le università stanno ultimamente facendo dei corsi di perfezionamento e di adeguamento alle nuove tecnologie della costruire in legno, quindi è molto importante che il cliente capisca che è necessario trovare il tecnico giusto che conosca la materia per quello che riguarda la costruzione. Okay. Qual è l'esperienza fiera? Nel senso, System fa un investimento per una fiera così importante come il Made Expo. Qual è il tasso di conversione, la qualità dei contatti che arrivano presso lo stand? Sono persone interessate, sono al primo approccio, hanno già un progetto, sono molto concrete? Cosa capita solitamente allo stand? Sì, c'è un po' di tutto, ovviamente quelli che arrivano con un progetto pronto e ci chiedono un preventivo in fiera sono sempre meno, perché l'informazione, internet, i nostri rappresentanti, la nostra pubblicità comunque ci porta a prendere contatti con gli studi tecnici e con i professionisti.
Gli approcci sono, direi, abbastanza buoni, è ovvio che i risultati si vedono nel lungo tempo, perché chi deve fare una casa non è una cosa che compra un prodotto già finito e pronto, quindi è un tempo comunque normale, lo conosciamo, ma comunque siamo qui proprio per farci conoscere ancora di più e per presentare un prodotto che deve avere una buona qualità, questo è l'indispensabile. Secondo lei qual è il tempo medio dal primo approccio alla firma del contratto, mediamente? Ma ci sono del cliente che è pronto e quindi diciamo che in 2 o 3 mesi si riesce a chiudere la trattativa, c'è il cliente invece che sta prendendo informazioni e questo può richiedere anche 1 anno o 2 anni. Perfetto. E quali sono i dubbi ancora esistenti, le perplessità dei clienti in relazione a questo tipo di strutture? I luoghi comuni più classici, soprattutto legati alle costruzioni in legno, cosa dicono ancora? Quali sono i dubbi e le paure dei clienti? Allora, esiste ancora purtroppo chi pensa alla casa in legno come a una casa precaria o alla casa che si può costruire senza concessione o alla casa che poi non dura nel tempo. In realtà la casa in legno è ormai diventata equiparabile ed è equiparata anche a livello normativo alle case con strutture in cemento, in mattoni o in ferro. L'altro luogo comune è derivato dal fatto che questa casa non abbia le caratteristiche di una casa che duri nel tempo. Questo è un'altra cosa da sfatare, perché la casa in legno ha le stesse durate e la stessa aspettativa di vita che hanno le altre tipi di case. Okay. Se doveste dire ad un cliente, ad un potenziale committente perché dovrebbe realizzare il proprio sogno con System, quali sono le vostre particolarità e i vostri plus? Noi cerchiamo di proporre un prodotto che sia controllato dalla progettazione alla realizzazione fino ad arrivare al momento del collaudo dell'uso, del collaudo degli impianti. Quindi quello che è importante è che il cliente deve andare da noi possibilmente, ma comunque da altre ditte che gli riescono a dare questo, quindi diffidare da chi propone di comprare la casa su internet con dei prezzi bassissimi, perché la casa in legno non è una casa che costa meno, è una casa che deve dare di più, ma non costare meno. Grazie, ringraziamo il dottor Cavazzuti, grazie mille, un saluto da Milano Expo. Arrivederci. Buongiorno.